corri, dove vai? Se ci ascolti per un momento. Per Spazio Cultura accendiamo oggi i riflettori su Francesca Guerrieri. Oggi ci parla del suo ultimo libro, Rarichi du passato, una raccolta di poesie che è stata pubblicata proprio in questi giorni per la casa editrice Drepanium. Intanto Francesco è un libro a due voci di Francesco Billeggi e Francesca Guerrieri. È una raccolta di poesie in italiano e in dialetto siciliano con le quali noi vogliamo far emergere l'amicizia. Io intanto ti ringrazio ufficialmente, perché se sarà presentata questa raccolta lo devo a te, perché tu mi hai stimolato a scrivere questo libro. Ricordo ancora la tua battuta dopo che tu hai letto il libro di narrativa, non farti rubare i tuoi diritti, mi hai detto: tu scrivi in versi, quindi devi scrivere poesie. Io ho ascoltato il tuo consiglio, ho scavato dentro il mio cuore ed eccoci qua. Adesso parla anche tu della raccolta delle tue poesie. Allora, diciamo che questo libro è il frutto della nostra amicizia, dell'amicizia sincera tra un uomo e una donna nata in riva al mare, questo lo possiamo dire. Il titolo Rarichi du passato nasce perché prende proprio il nome da una poesia, Rarichi du passato, che è stata la prima poesia che io ho scritto e che ho dedicato a Francesca dopo aver letto il suo ultimo libro, E non farti rubare i tuoi diritti. Però affrontano temi abbastanza reali, temi che affliggono la nostra società. E per citarne alcune: mafia, droga, violenza sulle donne, il dramma dei padri separati, e poi ci sono altre poesie bellissime, molto autobiografiche, poesie per esempio che tu hai dedicato a tua madre, a tuo padre, alle tue figlie, a tua sorella, diciamo tutta famiglia, cioè. Però sono abbastanza belle. Sì. Vorrei aggiungere una cosa: tu hai detto le nostre poesie sono tristi, è vero, molte sono tristi, molte rappresentano un grido di dolore rispetto a determinate tematiche, però dietro ogni ombra c'è la luce, dietro la paura c'è il coraggio. Ciò che vogliamo far emergere da questo libro è la speranza per un futuro migliore, sei d'accordo? Sì, certo, la speranza, anche se in alcune mie poesie non spesso c'è la speranza. Io direi che possiamo concludere con la poesia che io ho dedicato a te e poi la poesia che tu hai dedicato a me. Compagno di viaggio. Francesco è il tuo nome, Billeggi il tuo cognome, poeta, scrittore per passione, con l'antiracket nel cuore. La voglia di giustizia, il ripudio dell'omertà, il senso del dovere rappresenta la centralità dei tuoi pensieri. Una conoscenza casuale, quattro chiacchiere in riva al mare, un confronto di idee e valori per fare nascere intese e condivisioni. Il mio libro tra le mani, un consenso esternato con umiltà e fervore, hanno risvegliato in me le sopite emozioni. Una frase buttata giù inconsapevolmente. Una dedica, una poesia, un tuffo nel passato e tu, compagno di viaggio, hai ripercorso una tappa, la più preziosa della mia vita. Hai saputo scavare nei miei ricordi, riportando alla luce volti, nomi, momenti e emozioni. Affidiamo al mare le radici del passato, facciamole trasportare dalle onde. Nel tempo rifioriranno libere e il suo fiore sfiderà il tempo e lo spazio. Rarichi du passato. Ti talio assettata in questa spiaggia rallato a mia, e mentre parli con l'occhio brille e la voce attirata, vicino a un mare che smuove le tue ricordi di una vita, volessi scancellare dentro il tuo cuore da nostalgia, che da tanto tempo alla tua arma fa compagnia. Mi emoziona e mi viene di piangere quando penso alla tua storia, ammucciata dentro una curazza di femmina forte e allegra. Un terreno fertile, chino di frutte, di ciure, chine di ciauro, che ti dona un amore e contentezza dallo presente, ma per lo passato doloroso non possono fare niente.
rarichi che tutti chiamano famiglia, padre, madre e soro, sempre vive in tale torre corde, sciuri frischi delle giardina del passato, cogliute tra chi di più belle dallo Signore. Come tu parrina a tua nonna ci dicia, quando correndo un colorata annida, a fede ci paria che perdia. Va salvi lo cielo e ringraziavi lo Signore per avere mannato un raggio di luce chiamato Vicenza. Non sogno più sola, te ripetivi continuamente, ma solo mi inchi lo cuore d'allegria e mi allucia la mente. Quanta contentezza qui da voglio passare, quanti segreti ci voglio contare. Ma la speranza in tal cielo veriste volare, non c'erano più compleanni e feste di Natale, cure longhe in te corretura di spedale che ti facevano passare pura voglia di parlare, ma mai di pregare e sempre di sperare nello Signore. E come si può scordare la canzone di tuo padre, lo sorriso frisco di tua madre, o le capite longhe che ti sentivi pettinare ad aceracio di da grande nonna che ti stava sempre rallato e non ti volia lassare. Ora sei cara, avanzi sto poeta a contare sta bella storia del passato che ne fa emozionare. Un film bianco e nivoro, chieno di voce e di facce che ne fa riflettere e pensare. E qualche lacrima del rimpianto, dallo vento e dallo cielo, dallo sole ne fa asciugare. Francia, sta poesia che nasce in taste scogliere sto mare, calmodo trappito e pettia, cara soro mia. Noi sapremo sfruttare le tue qualità, dacci solo.